pane bianco arreso al soffice sfama il desiderio vanificato diego spalmato all'edonismo non temere di essere essere presente nello sguardo alle rovine dietro ne sento vivo ancora il frastuono e sapore di vergogna gogna niente è conforme al protocollo il pavimento non si incastra troppo senza senso al quotidiano sorgere del sole e la sua sveglia rumorosa dormo e cerco altri soli nello spavento del nuovo soli solo senza soli senza soli solo soli cercherò me solo nei soli percorso di gioia e tormento crosta guscio al soffice corazza al risveglio fattore di mani sporche sempre e solo di speranza e attesa non voglio acqua solo fango vestirmi di soli granelli di idee uniti di solo me terra dove pianterò le mani a radici in verticale di ogni contrario contro ogni contro il sangue gonfia occhi già pieni e labbra impronte di non mi resta che restare non mi resta che fiorire nell'inganno della felicità dentro me solo senza soli